Non c'è neanche un po' d'acqua, cazzo. Un po' di grappa lì. Grappa Pasquale. Ve la dico, quella lì è grappa. Grappa d'acqua. Vedi un po'. No, ma va bene, perché no, c'è l'AIDS, c'è l'AIDS. No, scherzo, no, no. L'acqua fa male, cazzo. Ho lasciato le fialette in macchina. Le mie fialette di vero. Se tu vuoi le prendere. No. Prima di ritornare idealmente a Genova, permetteteci di omaggiare anche il cantante unanimemente riconosciuto come il padre di tutti i cantautori italiani e quindi anche di Fabrizio De André. Parliamo di... scomparso come due giorni fa nel 1994, Domenico Modugno. A parte nel blu dipinto di blu che l'ha lanciato nel firmamento mondiale del 58, la canzone che forse lo rappresenta di più da questo punto di vista, parliamo appunto del padre dei cantautori, è Vecchio Frac, pubblicato, pensate un po', nel 1955. Il brano esprime nel testo una drammaticità che fino ad allora nessuno aveva trattato in questo ambito. L'autore ci racconta una storia vera che descrive con un senso diffuso di malinconia un dramma, quello di un signore di alta estrazione sociale, ossia il principe Raimondo Lanza di Trabia, che all'età di 39 anni si tolse la vita gettandosi dalla finestra della sua suite in un hotel a Roma. Era appunto il 1995, questo è Vecchio Frac, in ricordo di Domenico Modugno. Giunta mezzanotte, si spengono i rumori, si spegne anche l'insegna di quell'ultimo caffè. Le strade sono deserte, deserte e silenziose, un'ultima carrozza cigolando se ne va. Il fiume scorrente, frusciando sotto i ponti, la luna splende in cielo, dorme tutta la città. Solo va un uomo che è un frate, ha un cilindro per cappello, diamanti per gemelli, un bastone di cristallo, una gardegna nell'occhio, e il suo candido gilet, un papio, di seta blu. S'avvicina lentamente con un cedro elegante all'aspetto trasognato, malinconico da sé, non si sa da dove viene, né dove va, chi mai sarà, quell'uomo in fra. Buoni, buoni, buonanotte, va dicendo ad ogni cosa, ai fanali illuminati, ad un gatto innamorato, che randaccio se ne va. Tutta quanta la città, la luna si è incantata, sorpresa impallidita, pian piano scolorandosi nel cielo sparirà. Sbadiglia una finestra sul fiume silenzioso, e nella luce bianca galleggiando se ne va. Un cilindro, un fiore e un frate,
piangendo dolcemente, lasciandosi cullare, se ne scende lentamente su dei ponti verso il mare se ne va. Ad un attimo d'amore che mai più ritornerà.